Ciao mamma Buongiorno amore della mamma Mamma oggi pomeriggio è il compleanno di Sharon e sono stato invitato E mo me lo dici? Papà veri che dobbiamo andare a prendere anche Antonio, Michael, Kevin, Jonathan e Brian Ok aspetta un attimo eh Ma chi stai chiamando? Al concessionario, sto vendendo la macchina e sto comprando il camper Dove le devo mettere tutte quelle persone? Ma questi non ce ne erano genitori? E che cosa devi mettere adesso? Che cosa ne dobbiamo regalare a questo? Ne regaliamo il peluche fermaporta che ci ha regalato Patrizia in Natale Ne mettiamo il sordo vestito e andiamo Mamma mia sembra che stiamo andando a un matrimonio Questa pure il velo si è messa? E che cos'è un matrimonio? E che ne so io Maria? Deppi nostri festeggiavamo nel garage Questo ha affittato la provincia Mamma quando le posso dare il regalo? Aspetta amore Perché gli stanno dando tutte le buste alla bambina? Forse gli zii lavorano nelle poste I soldi le stanno dando alla bambina? E tu mi hai fatto portare il peluche Peluche fermaporta Mamma per favore glielo posso dare il peluche? Ciao signora Maria Senti che cosa ne hai regalato da un'amichetta tua? E non lo so ancora non sono andato nel guardarobba a scegliere Quanto sei bella auguri amore mio sembri froben Cosa sembra? Froben Il medicinale per la gola Si dice frozen Vabbè frozen froben Vabbè comunque sto per tagliare la mia torta di 15 piani Poi se volete rimanere fino all'alba c'è il concertino di Gigi D'Alessio Papà anche io voglio Gigi D'Alessio Papà te l'ha portato l'anno scorso Gigi D'Alessio Non è vero tu mi hai portato Gigi D'Alessio lo zio della Liguria Madonna mia stanno bombardando Madonna ieri mi sono fatto capire mi stanno bombardando E solo avviso che tra poco scoppieremo i 35.000 euro di fuochi d'artificio che mi ha regalato papà Brava Ma il regalo? Amore mio io ti volevo regalare dei soldi E Giuseppe ci ha detto che ti piacciono le peluche Peluche ferma porta Bene lo potete buttare là Adesso chi glielo do al peluche Peluche ferma porta Andate a fanculo voi il compleanno Il peluche è pure la torta